Primi 100 giorni dell'amministrazione Valente. Abbiamo raccolto le opinioni di alcuni esponenti di maggioranza e opposizione. Soddisfazione da parte del capogruppo del PD, Sante Giordano, che ritiene portati a termine i 18 punti del programma. C'è stata una riunione di maggioranza proprio per verificare lo stato dei fatti. I 18 punti sono stati tutti esauriti e quindi sono stati portati a termine. Adesso c'è solamente da continuare questo lavoro e ci sono delle progettualità di una certa importanza in programma. Riteniamo che come partito che la Giunta e il Sindaco abbiano svolto appieno il loro programma, le promesse sono state mantenute e quindi per noi va tutto bene. Ma nella maggioranza che sostiene Valente si registrano diverse sfumature se, come sostiene Raffaele Lorusso, consigliere dell'API, alcuni imprevisti hanno oggettivamente ritardato la tabella di marcia dell'azione di governo, sottolineando l'impegno complessivo dell'amministrazione nell'affrontare le priorità piuttosto che il rispetto fiscale dei singoli 18 punti. Certamente non è un bilancio definitivo perché l'azione amministrativa è in progressione, per cui possiamo oggi certamente fare una valutazione delle azioni che sono state messe in campo, non tenendo conto i numeri 18, 17, se sono 15, se sono stati rispettati tutti, altrimenti faremmo un errore non tenendo conto della qualità degli interventi in funzione soprattutto delle priorità, degli interessi prioritari della collettività. Giudizio negativo su tutta la linea da parte delle opposizioni, come ci conferma il consigliere di SEL Vincenzo Varrese. È una disfatta perché sta sotto gli occhi di tutti, perché un bilancio si dicono le cose che sono state fatte. Ad oggi sono stati consumati 3 consigli comunali, di cui uno era di dovere per installare il nuovo consiglio comunale, l'altro è il bilancio e un altro è stato forzato da parte dell'opposizione per un consiglio comunale monotematico. Molte cose di questa amministrazione, soprattutto il sindaco, tra virgolette, perché poi è lui che risponde degli assessori e della giunta, delle cose che abbiamo recepito, perché questo recepisce anche la città, sono state dette molte cose che poi non sono mai verificate. E quindi nei primi 100 giorni ci sono state molte chiacchiere e pochissimi fatti, perché qualcuno mi deve convincere che ci sono stati fatti degli atti, dei fatti in cui la città se ne accorge. C'è stato fatto un bilancio, anche sul bilancio c'è stata una penalizzazione della città rispetto all'IRPEF comunale che è stato aumentato e quindi non ha prodotto niente. È stato consumato anche un atto di come si dice, di affidabilità tra le parti, perché in quell'occasione è stato smentito il sindaco Valente e la sua giunta ha imbrogliato anche le parti sociali, perché in un incontro con le parti sociali c'era un impegno rispetto all'IRPEF comunale, invece questo non è successo perché è stato vanificato quell'accordo e le parti sociali lo hanno anche diffidato di essere affidabili in queste cose.